Nella delicata fase delle riaperture delle attività economiche dopo la pandemia, mantenere il giusto equilibrio tra voglia indiscriminata di ritorno alla normalità e il rispetto dei distanziamenti è ancora una sfida difficile da raggiungere, soprattutto a ridosso della liberalizzazione dei licenziamenti e le imprese sono chiamate a rivedere i propri modelli produttivi pre-pandemia che potrebbero prevedere il ridimensionamento o addirittura la chiusura di molte attività. Nel settore caseario in Veneto, ad esempio, si attende o riprogramma la riapertura di sagre e fiere o di eventi qualificanti come il Casius Veneti a settembre. È necessario fare massa critica tra i produttori e rilanciare l'ottimismo. Ecco che, a fronte di chiusure annunciate, a fare notizia diventa l'apertura invece di nuovi punti come quello di Montecchio Maggiore. Oltre ai formaggi ci sarà una selezione dei prodotti freschi e freschissimi e altri prodotti comunque di piccole realtà del territorio provinciale o regionale. Dopo un periodo di pandemia penso che sia una bella novità, quindi siamo contenti, molto contenti da parte nostra come amministrazione. Siamo sicuri che anche i nostri cittadini apprezzeranno questa novità, questa bella novità.